Dalle strisce del Corriere dei Piccoli arriva alla Teatro Puccini l'ultima maschera che ha unito l'Italia. Il Signor Bonaventura torna sull'isola dei Pappagalli. Una commedia musicale di Sergio Tofano con le musiche di Nino Rota. Mercoledì 21 e giovedì 22 dicembre ore 21 al Puccini comincia l'avventura del Signor Bonaventura.